Ciao a tutti, in questo video voglio presentare una poesia di Alberto Moravia, La mia vita per l'Italia. Prima però iscriviti al canale, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco e iscriviti al nuovo canale Felicità e Benessere di cui ti posto il link in descrizione. E veniamo a questa poesia, La mia vita per l'Italia. Sono capitano, male, in un paese degradato di poveri, senza dignità e di ricchi senza cultura. Dai poveri mi divide l'orgoglio, dai ricchi la verità. Far parte di una siffatta società è un danno, esserne esclusi non è una fortuna. Ma non ho che una vita sola da vivere e la storia non concede scelte. Bene, questa è una poesia molto bella di Alberto Moravia, dissacrante, diciamo così, sulla visione dell'Italia. Per questo video è tutto, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco, iscriviti al canale e iscriviti al nuovo canale Felicità e Benessere di cui ti posto il link in descrizione. Ciao a tutti!